4-3-3 falso 9 Ok, Lionel Messi Alvaro Morata 84 Andiamo sul maresciallo, va Eh, prendo Bolasic, 5 stelle, piede debole Miralem Pjanic, ok Oh, il K Oddio, pure il polpo Oddio che prendo il K o il polpo Prendiamo il K? Vai, prendiamo il K Uno della Premier, ok, tels ce posso fotte Oh, la porta è Rule Breakers E qua chi me droppi, bro? Zuma Vabbè, terzino destro servirebbe Che ne voglio ancora Rossabion da un mora Oh, Legnetto Legnetto vorrebbe raccontare Tanto la porta prende 10 di intesa a prescindere Quindi il portiere va bene Uno della Liga Tipo Vaklik Prendiamo Renan Lodi E lo mettiamo di qua Per... Avers Rakitic Nainggolan Prendo Avers per Ida Servirebbe nella sinistra Non ve lo volevo dire Dai, dammi un bel Maneif per Ida Qualcosa del genere Nyang Tyson Dai, dammi qualcosa di buono Please Tio Hernandez 85 Sì, facciamo i seri Facciamo i seri oggi Sì, ma regà Non ci abbiamo l'attacco, boys Oh, Juris comunque è quello che ci serve Umiltim Ok Guardate come si gioca a sto draft Arriva lui Il vigile Il vigile Ma che si è rivettato Van Dijk Oh Lionel Messi Sul tapin E mo Tutta la calicuoco in piedi Che ci crede Oh Virgil Van Dijk L'ha portata La sfonda La porta 2 a 1 Mamma mia Che è scatenato È scatenato Van Dijk Sai che te dico Fuori Messi Dentro Tio Hernandez E se rimette Rotri qua Tutti La difesa È il miglior attacco Fuori Messi Dentro Tio Hernandez Ha quittato GG Ha quittato Ha capito che non c'è stava storia Ha capito che non c'è stava storia Con Van Dijk Easy Il primo game è andato RTF team Vabbè Ma che deve fare questo C'avemo Van Dijk E Tio Hernandez Emo Lungo le fasce Bella stazione Miralem Pjanic Un'abbordata La sua Un'abbordata E adesso entrano loro Van Dijk E Tio Hernandez BOOM BOOM BIT Fantasma Simulator Gli è passato in mezzo Un rigore Non meritato Non meritato Fischi Fischi Tutti sul portiere La tira a destra La tira a centrale Arriva il 2 a 2 Obama e Young Ma sono andati in 3 a liscio Il sogno finisce qui Il sogno finisce qui Non è finita Quando Mr. Pagliari decide Che ancora non è finita Tempi supplementari Non è finita La Van Dijk Squad Non molla Fuori gioco È regolare Dovevo prendere gol per forza Mamma mia Che vergogna Sì Il Virgil Il Virgil Il Virgil Sotto l'incrocio Se me ne devo andare Me ne vado da eroe Tripletta Virgil Van Dijk Si porta a casa il pallone Tripletta Addio raga È stato bello Boys È stato bello Boys Oh Polasi Polasi Prima di uscire Yannick Polasi Eh ci ha bustato Bel gol Ma che culo Ma che culo Che culo Che culo Ma no Così Quattro rimpalli E così Ah brutto stop La parte del vigile Un po' sottotono Questa prima fase Ancora un po' stanchi Forse dal game Precedente Altri due rimpalli Tre rimpalli E si va avanti E si cavolo Quello a liscio Non ci credo che è quel game Nonostante io abbia questa squadra Non ci arrendiamo Non ci arrendiamo Non ci arrendiamo Non ci arrendiamo Tio Hernandez Tio Hernandez Sfonda la fascia Aggressivo L'ala sinistra Che tutti vogliono Come gioca questa Caliguoco E l'assist E sempre Di Virgil van Dijk E' finita E' finita E' la finale E' la finale Asaps Rashford Texera Sterling Achimi Paulinho Il treno Thomas L'avevo dura L'avevo dura A inizio Una finale Che nessuno si aspettava Nessuno Solo Mr. Pagliari Probabilmente Ma cazzone è Non ci hai capito niente Braccetto al cielo Lionel Messi Ehi Ehi Non gli si elevava la palla Un rigore Un rigore E probabilmente Prenderemo il primo tiro in porta Primo gol E' il gol 1 a 1 Bello Bello Tyson Sfonda la porta E non lo spostava mai più il portiere Fabietto Non ci è prova mai più Non mi ha selezionato Messi Anzi non mi ha selezionato Oh Porco Porco Dio Mi pareva fuori E invece la rete di Dio Hernanez È la rete di Dio E' il gol E' il gol E' il gol così E' il gol così Che la riapre Perché sono un coglione Ecco perché Il gol di Van Dyke Lo cercano Lo cercano Lo chiude lui Lo chiude lui Così Virgil drafta il frene Van Dyke in attacco E pedali Guarda come gliela rida bene Oddio che vuole E' la doppietta Sono io Virgil Van Dyke Easy E' finita E' finita E' over Così abbiamo vinto il draft per Youtube Quindi quelli dei Youtube Devono lasciare un like adesso Prima di vedere i pacchettini Che tanto saranno una merda Ovviamente so che non ci troverò nulla Però Un walk out Per rendere proprio il video Ancora più succoso E metterci proprio La ciliegina sopra Potrebbe anche darmelo Ma non lo farà vero? Non lo farà Uuuuh Odegaard Guarda che pacco de merda Ma lo sai che ti dico? Che non me ne frega assolutamente nulla Perché abbiamo dimostrato Che non oltre abbiamo vinto Il draft con Van Cazzo Ma ci abbiamo un grosso Van Cazzo Qui sotto i pantaloni Per vincere questo draft Per aver vinto questo draft Scusa